D'Angio, chiaramente io ti saluto con questa domanda. Qual è? Ma qua è via Toledo e via Roma? Salamandra, mo adesso ci stai mettendo in difficoltà. Non lo so. Però noi abbiamo Mo le vado risorse. a dormire con questo pensiero. No, non aspetta, andare a dormire, non che mo ti andare. diamo la risposta. Ma adesso ti diamo bravo la risposta, perché noi nel nostro programma abbiamo le risorse per poterti rispondere, credo, spero, Sì, ma sicuramente. Tanto vi do la buonanotte. Ciao Antonio, ciao, Antonio. grazie Antonio Salamandra, grazie. Mi piacerebbe chiarire definitivamente Bravo. uno dei dubbi della nostra generazione. Benissimo. No, via Roma o via Toledo. A dire il vero, la confusione toponomastica, parola complicata, a Napoli è abbastanza ampia. I napoletani chiamano Viale Gramsci e la chiamano Viale Elena. Piazza Salvo d'Acquista chiamano Piazza Carità. Piazza Giovanni Bovia chiamano Piazza Borsa. Piazza Cavour la Nicola chiamano Piazza Cavour. Piazza di Coramore sono i 4 palazzi. Insomma, a Piazza Mazzini c'è una statua, no? A Piazza Mazzini la statua di Garibaldi. esatto, di Paolo Emilio Embriani. È un po' complicato. Bene, ma la grande confusione toponomastica è il grande dubbio della nostra generazione, mi metto insomma alla generazione di Alan, anche se non siamo la medesima generazione, è via Roma o via Toledo? 1870, dopo l'Unità d'Italia, il sindaco di Napoli, Paolo Emilio Embriani, propone al Consiglio Comunale di cambiare l'arteria principale, il nome dell'arteria principale, in omaggio alla nuova capitale d'Italia, Roma, in via Roma. Questo accade in tutti i comuni praticamente d'Italia. Ma l'opposizione in Consiglio Comunale fu tremenda, perché gli intellettuali dicevano, guarda, il toponimo via Toledo ricorda chi l'ha fondata, Don Pedro de Toledo, a inizio 500, apre quell'arteria che allora era fuori città, crea i quartieri spagnoli. No, non si può cambiare. Il dibattito fu feroce, ma alla fine la maggioranza approvò. La via si chiamò Toledo, 1870. Ma la via si chiamò via Roma, 1870. Ma 50-60 anni ancora i napoletani hanno sempre continuato a chiamarla Toledo. Fino a quando, nel 1980, cioè 40 anni fa, il Consiglio Comunale di Napoli decise di ritornare alla vecchia dizione. La via tornò ad essere via Toledo. Via Toledo. Solamente che sono passati 40 anni, intanto la nostra generazione, dopo quasi un centenario, si era abituata a chiamarla via Roma e insomma, e oggi continuiamo a chiamarla via Roma. Oggi però il nome definitivo è via Toledo. La cosa particolare di questa strada è che quando si chiamava via Roma tutti la chiamavano Toledo. Bravo. Quando si è chiamata Toledo tutti la chiamano via Roma, insomma è destinata a essere chiamata sempre col nome sbagliato. Però adesso è via Toledo. Toledo, definitivamente. Ma Toledo. Ma non va con Toledo. Com'è la canzone? Toledo Notte, lui era Toledo Notte, Raffaele Viviani, ovviamente, per esempio. Vabbè, ma ha sbrigato la matassa.